Entra Fast & Delegant e allora ci siamo, si aprono le gabbie, partiti! Cavalli della quarta corsa del pomeriggio Parte come una furia Actis che si porta subito a condurre dal centro della pista nei confronti di I1abody Altra che ha colto una buona partenza, terza posizione all'interno per Fast & Delegant Che precede anche April Galaxy, tra questi si fa sotto Morgan Blond, poi Diamond Dugal Ancora alle loro spalle troviamo la figura di Casus Belli con all'interno Urik e Dreamhouse riconoscibile dalla giuba viola Siamo già addirittura d'arrivo, velocemente Actis è ancora davanti nei confronti di I1abody che era prima degli inseguitori Poi ci prova per corsie più esterne anche Morgan Blond, si presenta subito April Galaxy Temporeggia dietro a questi Fast & Delegant accompagnato anche da Dreamhouse Quando siamo a 400 dal traguardo Actis è ancora davanti nei confronti di Morgan Blond Di dentro si presenta la stessa I1abody, poi Fast & Delegant che comincia a produrre lo sforzo Dal centro della pista ci prova April Galaxy Paletto dei 200 superato in questo momento con Fast & Delegant in vantaggio Dal centro della pista si lancia in un volo Diamond Dugal Quest'ultimo è la minaccia più concreta Diamond Dugal Che viene a vincere facile nei confronti di Fast & Delegant ed April Galaxy Diamond Dugal aveva già vinto in All Weather ma in Inghilterra La prima uscita romana sul tracciato sintetico Subito una vittoria a segno Alessio Satta che agiva in sostituzione di Andrea Mezzatesta Una mini ricompensa per Gianluca Verricelli, Ecolori e Al Training Vice numero 5 dello schieramento, c'è dubbio solo per le piazze Ma intanto Diamond Dugal ha collezionato la vittoria numero 7 in carriera C'è foto per il secondo posto, forse April Galaxy su Fast & Delegant Ma serve ovviamente il verdetto del giudice d'arrivo e del photo finish Numericamente comunque 5 al primo posto, poi foto tra 9 e 4 Da Capannelle per la quarta è tutto Grazie a tutti Grazie a tutti